Ciao a tutti ragazzi, ben ritrovati su Ferrovie e Miniature. In questo video andiamo avanti ancora con la costruzione del plastico che vedete alle mie spalle. E prima di cominciare vi ricordo sempre di iscrivervi al canale attivando la campanellina, lasciate un like se questo video vi sarà piaciuto e soprattutto condividete su tutti i social inerenti. Benvenuti ragazzi in questo nuovo video. Oggi andiamo avanti appunto come detto poc'anzi in quello che è la costruzione di questa zona, e però andiamo a fare un po' di modifiche. Vi ricordate nell'ultimo video, se non l'avete ancora visto andatelo a vedere, ho modificato la parte bassa della stazione e ho visto un sacco di commenti da parte vostra e tanti altri suggerimenti e veramente vi ringrazio di cuore. Ovviamente adesso vi faccio vedere alcune particolarità viste le domande che avete fatto e vi faccio capire per quale motivo magari qualcuno mi parlava molto di questo scambio che c'è qui sotto, di metterlo al contrario. Ora vi spiego perché è così capite bene quello che abbiamo intenzione di fare in questa tratta, che è un punto a punto dove ovviamente gireranno delle navette molto corte. È una zona prettamente diesel vapore, quindi sarà fatta in questa maniera, fatta da due tronchi ma con un sistema di diciamo di viaggio a un binario, ok? Seppur con, diciamo tra virgolette, tre stazioni, una di testa, cioè due di testa e una stazione intermezza. Vi ricordo inoltre che tra pochi giorni probabilmente comincerò con la costruzione del plastico in scala N, che tutti già conoscete. Ho aperto un crowdfunding, fatemi sapere se siete interessati, trovate il link qua sotto se volete supportare il plastico, o se c'è qualcuno intenzionato a comprarlo o addirittura magari a supportare semplicemente in formato supporter, quindi donazione, insomma quello che volete, non c'è nessun problema. Raga, allora ora vi spiego alcune cosine e poi vi faccio vedere dove andiamo a lavorare oggi, perché andiamo a sistemare una zona, perché vi faccio vedere i video zona per zona, perché ragazzi il plastico è veramente grande e quindi cercheremo di vedere un po' i dettagli zona per zona per andare a sistemare alcune particolarità di questo plastico. Ma ora andiamo a vedere quello che vi stavo dicendo poco fa della tratta punto a punto, andiamo a dare un po' di spiegazioni in merito di quello che sarà il movimento di questa zona. Tanto per capirci, questo è la fine tratta, diciamo il tronco finale o iniziale, mettetela come volete, di questa tratta, ok? Poniamo che parte da qui con due tronchi che momentaneamente ho fatto in questo modo, ma non è escluso che posso andarli a modificare. Si muove ovviamente su un binario girando e arrivando in questa zona, ok? Quindi una volta che ci troviamo qui abbiamo questo scambio motorizzato, infatti vedete è già predisposto con la buca per mettere il motore, che ci permette di poter andare o nel primo tronco, aspettate che inquadro bene quello che dico, anzi prendo la telecamera in mano che è meglio, dicevo appunto questo è lo scambio, vedete, che ci permette di andare in questa tratta, quindi nel primo tronco, oppure nel secondo. Questo cosa significa? Questa parte qui ci permette di poter scegliere di andare o nel primo o nel secondo binario. Ovviamente se andiamo nel primo finiamo in questa tratta che si ferma qui, anche se qua giù vedete c'è lo scambio famoso dove abbiamo messo, vi ricordate, il paraurtide spingente il terminale l'altra volta, l'abbiamo messo qui, ma questo è una parte ovviamente esteticamente diciamo fatta apposta per questa zona, ma non funzionante, nel senso che rimane lì statica, anche se comunque potrà fare movimentazione perché comunque c'è corrente, ok? Ma questa tratta ovviamente si fermerà qui è il punto di fermata dove il treno potrà arrivare qui e tornare indietro, ok? Ritornare da dove è partito. Oppure nel caso venga da questa parte, usufruendo di questo scambio e passando per questo scambio tallonato, quindi al contrario, potrà entrare in questa tratta, e qui ovviamente c'è uno scambio che permette di andare di qua ma anche di qua, ma questo è uno scambio non motorizzato, come potete vedere, fisso, ok? Sarà fisso questo scambio, dove non permetterà al treno di andare di là ma soltanto nella stazione. Quindi in poche parole, se il treno decide di venire su questo secondo binario o primo binario, quello che volete, sarà perché vuole andare appunto nella zona che stiamo costruendo adesso, cioè questa. Stessa roba al contrario, quindi il treno che partirà da qua potrà tornare indietro, e molti mi avete detto questo qui mettilo al contrario che ti permette di andare di qua. No, questo lo lasciamo così perché questa diciamo questo sorpasso non lo fa qui ma lo può fare qui, ok? Quindi è qui che lui potrà decidere di andare a sinistra o di andare dritto, o comunque insomma di andare in stazione, ok? Perché non ci deve passare su questo, anche perché appunto
abbiamo fatto questo sistema proprio per permettere al treno di potersi muovere e di fare manovre su quel tronco. Ok? Ecco com'è la struttura di questo tracciato. Per quanto riguarda questa tratta, io devo fare questo pezzetto e posso testare i treni. Dovrò fare la buca qui per mettere lo scambio e per mettere appunto il motore, ma sto aspettando il kit di inversione che ci permette di metterlo sotto plancia, che deve ancora arrivare, ci metterà un po', e quindi per il momento sospendiamo un attimo qui e oggi andiamo a lavorare in questa zona. Ok, in questa zona dove avevamo fatto qualcosa l'altra volta andremo a mettere i due fili qua sotto per dare corrente all'altro binario e andremo a lavorare sull'estetica della natura di questa zona. Nei video scorsi ho fatto vedere l'unboxing di una scatola che ho comprato dal fornitore, dove ho preso solo roba inerente alla natura, quindi erba e fogliame vario, che ovviamente è stata acquistata dal proprietario Daniel, che saluto. E ovviamente adesso andiamo a cominciare anche a lavorare sul discorso natura, anche se raga in questo momento non posseggo nessun albero, quindi Daniel sta provvedendo a far arrivare gli alberi, probabilmente ne arriveranno un bel po', anche perché questa zona qui è una zona molto boschiva e quindi andremo a coprire molto. Tanti di voi inizialmente hanno cominciato a dire che questa zona con queste rocce sembrava, con queste montagne sembrava l'America. Effettivamente così spoglio dà quella sensazione, ma in realtà questo è solo e puramente terreno fatto da me, studiato proprio per una forestizzazione che avverrà ovviamente nei prossimi video. In questo punto, come potete vedere, abbiamo già messo i fili saldati che adesso andremo a nascondere tra poco. Prima mettiamo gli altri e testiamo anche un attimo la linea, vediamo se è tutto ok. Allora ragazzi, piccola dimostrazione di quanto detto magari in altri video, che i binari ovviamente stando in un ambiente umido tipo questo che è un garage o comunque in qualsiasi situazione tendono anche a distanza di pochi giorni a diciamo a sporcarsi, semplicemente con uno straccio, con un panno di cotone 100%, potete tranquillamente andare sopra. Guardate, adesso vi faccio vedere, io prendo le due dita, ok, le due dita, le appoggio sotto, ogni dito ovviamente è una rotaia, mi appoggio sopra le rotaie e passo. Guardate, qui è pulito adesso il panno, vi dimostro che anche a distanza di 4 giorni che ho pulito, guardate che cosa si è creato in questa piccola tratta. Sto pulendo proprio in questi probabili 20 cm di tratta, vediamo quello che troviamo. Guardate ragazzi, lo vedete? Si è già annerito, sono in questi punti qua, 1 e 2. Questo è l'ossido che si forma sui binari, che ovviamente non permette a volte di far funzionare bene gli impianti, quindi la manutenzione dell'impianto vi invito a farla frequentemente. Ok, detto questo gli diamo un'altra pulitina soprattutto nello scambio, che sono parti sensibili dell'impianto, e ok, e andiamo a vedere anche da quest'altra parte una piccola pulitina. Guardate che nero che ho tirato su ragazzi, impressionante. Sono passati 3 giorni ragazzi, non un mese, 3 giorni. Testiamo l'entrata tra un modulo e l'altro, che è in questo punto. Qua c'è il modulo e là è l'altro. Andiamo a vedere se entra. Mandiamo la locomotiva a testare la situazione di quella zona. Ok, il passaggio direi che è avvenuto con diciamo con molta tranquillità. Portiamo un po' indietro lo zoom della telecamera per vedere un po' meglio, nel senso vediamo anche l'altra parte che voi magari non vedete, che è questa dove ho pulito. Minimi regimi, passiamo tra un modulo e l'altro, non abbiamo l'effetto appunto di caduta di tensione, ma funziona perfettamente. Entriamo nello scambio e passiamo perfettamente nella zona dell'altro modulo. Quindi questo significa che tutto sommato è correttamente collegata la parte di appunto di tensione del binario. Ora cosa dobbiamo fare? Dobbiamo fare questo, vi faccio vedere quello che vi dico. Mandiamo il treno dall'altra parte, in poche parole vi amplio un po' la veduta. In poche parole questo, ora lo mandiamo dentro, questa tratta ovviamente è un anello di ritorno che va sotto, vi ricordate? Fa il suo giro. Vi ricordo che questa tratta ovviamente adesso cosa succede? Il treno salirà, andrà nel piano superiore per poter passare nell'altro modulo, cosa che ovviamente non potrà accadere in quanto l'altro modulo nella parte sopra è ancora disattivato. Noi la portiamo su, ok? Andiamo a vedere un po' la situazione. Sta salendo.
E come potete vedere questa linea è abbastanza fluida perché l'ho già sistemata, testata, pulita e sistemata. Ovviamente il treno ora si dovrà fermare per forza di cose qua sopra perché non può andare oltre in quanto lì non c'è corrente. Come del resto io non ho corrente dall'altra parte dei binari perché devo ancora alimentarla e lo faremo adesso. Quindi rimandiamo giù la locomotiva dall'altra parte, ok. Vediamo di seguirla per un po'. Ed entriamo in stazione. Perfetto. Ora voglio alimentare l'altra parte, quindi andremo a fare lo stesso lavoro. Guardate una cosa importantissima per quelli magari neofiti che stanno cominciando da poco. Ovviamente, per farvi capire, io sto utilizzando del cavo colorato, cavo con doppio filo da 0,60, coppia, classica coppia dei cavi, uno è blu e l'altro è bianco. Adesso aspettate che vi zoomo, vediamo un po' se riusciamo a vedere quello che dico. Ecco qua, vedete uno, adesso prendo la bacchetta, ok, uno è blu e l'altro è bianco, ok. Ora sono stati saldati all'esterno, diciamo nella parte esterna del fungo e non all'interno, altrimenti la saldatura potrebbe compromettere giustamente il passaggio degli assali, salterebbero e quindi deraglierebbe il treno. Sono stati saldati, li ho lasciati ancora fuori perché appunto stavo facendo i test e ora potremo mandarli a nascondere sotto perché li ho lasciati in abbondanza. Il cavo passerà sotto il modulo per poi andarsi a collegare in una morsettiera che metteremo, che porterà sempre ovviamente al punto di alimentazione. Perché blu, perché bianco? Perché uno rappresenta il neutro e l'altro il positivo, il più e il meno, ok? Ovviamente quest'altro binario che adesso andremo a fare il punto di saldatura per alimentare verrà fatto nella stessa maniera, quindi andremo a fare due saldature, ma a differenza di questo dovete già pensare che questo non potrà essere fatto alla stessa maniera, cioè non sarà blu di qua e bianco di qua, ma sarà esattamente l'opposto, perché pensatelo al punto per il fatto che questo è il ritorno di questo, quindi è al contrario, quindi il bianco andrà a sinistra e il blu andrà a destra. Ovviamente è appunto per far sì che non vada in corto, perché se io faccio la stessa saldatura sicuramente vado a mandare in cortocircuito l'impianto, proprio per il fatto che comunque questa linea è una linea a circuito chiuso, comunque ha degli anelli di ritorno all'estremità, quindi in questo caso non è stato ancora costruito l'anello di ritorno, ma ci sarà ovviamente. Da una parte c'è già, che è quello alle mie spalle, dove c'è la zona della rimessa, ma dall'altra dovrà essere ancora costruito e quindi comunque diventerà una linea unica. Questa è l'andata e questo è il ritorno. Guardando anche la direzione di marcia dei treni, ovviamente questa è l'andata, quindi la direzione del treno è verso sinistra, verso questa parte, e questo è il ritorno, ok? Ora andiamo a fare il foro per far passare i nostri cavetti e mettiamo un altro cavo. Questo è stato già messo ed è questo qua sotto, lo vedete? Questo che io ho già messo ovviamente in maniera del tutto volante, si dice così, cavo volante, perché per il momento mi serve solo per fare degli allacciamenti, per fare dei test. Ovviamente il tutto, una volta finito questo modulo, verrà cablato sotto e ovviamente, come ho già spiegato in altri video, ho deciso di mettere tutti i sistemi dei meccanismi e tutte le parti elettroniche di gestione dell'impianto, li metterò a vista sopra, diciamo, questi assi di legno, in modo da poterli vedere e poter fare manutenzione molto più facilmente. Andiamo a fare il foro, vi zoomo così guardate bene il foro e passiamo il cavo. Sarà un divertimento per me andare qua sotto, però dobbiamo farlo, raga. Posizioniamoci qua, così spero che voi riusciate a vedere quello che faccio e andiamo. Ho già preparato il mio avvitatore con una punta del 0,5 o 0,6, no 0,6, e andiamo a fare il foro. Ora io sono sotto il plastico, voi non mi vedete, e sto passando il cavetto bianco. Ok, lo sto mandando sopra, dovreste vederlo uscire e purtroppo quando si lavora da soli non è il massimo. Adesso vengo sopra a vedere, ok, sì, lo vedo. Ragazzi, sto facendo dei traffici non indifferenti, ma voglio registrare tutto in modo che sappiate quanto bisogna darci dentro per fare questo tipo di lavoro. Ok, questo è fatto e andrà saldato qua. Vedete, ho messo il bianco da questa parte, ora andremo a fare la stessa roba, foro per il blu da quest'altra.
speriamo che va tutto bene, dovremmo farcela. Sì, anche lui penso sia uscito, vediamo. Operazione riuscita, perfetto ragazzi. Siamo stati molto fortunati, l'altra volta ci ho messo di più a fare questo. Prima di saldare userò questa specie di pietra pomice, che non lo è, ma è un materiale adatto proprio a fare questo tipo di lavoro e non va a danneggiare il metallo, in questo caso del nostro binario. Con questo gli diamo un colpo di grattata lateralmente per poi saldare. Ok, e anche da quest'altra parte. Ok, con il panno di cotone andiamo a togliere le impurità che ho creato adesso e poi saldiamo. Ragazzi, per quanto riguarda il discorso telecamera, sono messo in una posizione che molto probabilmente per saldare qui andrò a coprire l'immagine, e siccome non so saldare con la sinistra, col braccio sinistro mi viene scomodo, ma ci provo, perché io non sono mancino e non riesco. Proviamo a vedere se riesco. Ok, l'ho appoggiato, col sinistro non riesco, raga, devo per forza farlo col destro, mi spiace ma non riesco. Prima di testare la linea, ovviamente adesso vado a fare un po' di cura di questa zona, perché non l'ho mai fatta, e a controllare se non ci siano, diciamo, impedimenti dovuti dalla massicciata che si è andata a bloccare dietro, diciamo, nel fungo, nella parte interna del binario, in modo da non far saltare la locomotiva. Guardiamo in prossimità dello scambio, c'è giusto qualcosina. Questo è un lavoro che dovete fare una volta che avete finito di mettere la massicciata che si è indurita. Direi che non c'è granché, a dire il vero, cioè, sono sincero, proprio forse una. Ok, sistemata anche questa. Ok, dovrebbe essere abbastanza fluido. Adesso andiamo a testarlo, vediamo un po' com'è. Vediamo se il passaggio avviene in maniera fluida. Ok, teniamo conto ragazzi che questo saltellio è dovuto al fatto che qua non ci sono i giunti, quindi sono attaccati così. Questo ovviamente cosa che risolverò quando ho finito il plastico, in modo da tenerlo fermo definitivamente. Quindi il passaggio è avvenuto con successo ragazzi, senza nessun problema. Il ritorno pure avviene con successo. Ok, siccome la cosa è avvenuta con successo, dovrei andare a nascondere questi fili, però lì in realtà tra il dire e il fare c'è di mezzo il mare e ovviamente da solo non ci riesco, perché ci vorrebbe qualcuno che va sotto, me li tira mentre io glieli infilo, perché non voglio esagerare a strattonare, e lo faccio ovviamente prossimamente. Quindi lasciamo qua momentaneamente ancora, ma adesso ora siamo pronti per creare un po' di natura qui. Ovviamente ho una sorpresa, ho dei personaggi che non voglio spoilerarvi, ve lo fate vedere velocemente, che metteremo in questa zona per lavori in corso. Utilizzeremo la colla magnetica della NOC, utilizzeremo questi due tipi di colori di erba e andremo a creare già una zona lì in fondo, ma questo lo vedremo ovviamente nel prossimo video. Quindi ragazzi, nel frattempo è tutto. Nel prossimo video andremo avanti appunto a mettere quella zona, diciamo, erbosa, con un piccolo virtuosismo, cominciando a mettere qualche personaggio per dare un po' di tono in quelle zone, e poi pian pianino andremo a fare tutto il resto. Nel frattempo vi ringrazio per avermi guardato e ci vediamo al prossimo video. Mi raccomando, like, iscrizione, condivisione e alla prossima. Ciao!